Cosplay 2014 Fiera di Roma, eccomi qui con le Miu Miu Ciao Ciao Noi siamo Miu Miu, non so se ci conoscete, io sono Mint, lei è Zaguro e Strawberry, nomi giapponesi E niente, serviamo i vostri tavoli E poi abbiamo Nico Yazawa di Love Live Che fai tu? Canto e ballo Canto e balla, anche voi cantate e ballate Anche noi cantiamo e balliamo con lei Perfetto, fra poco ci faranno vedere qualcosa e poi abbiamo nuovissime Mary Kozakura di Kagero Project, poi Sheen Sheen Kozakura di Kagero Project Io sono Luca Megurin di Vocaloid E poi c'è Kuroa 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 di Kagero Project Siamo dello stesso gruppo Noi 3 è dello stesso gruppo E lei è un tipo intruso? Io sono sua madre E lui mi vuole fare del male Io sono il quattore di anime Perfetto, allora fateci vedere qualcosa Cosa? Cosa tipo? Ma che cosa? Cantare e ballare? No, noi no Ah, loro non cantano ecco Ci chiamo la gente Voi fate? No, io ci chiamo gli spettatori Yellow Ok, yellow Allora adesso ecco loro, sono quelli che ballano e cantano Vai! No, no Facciamo vedere una cosa? Sì, c'è Ok Posizione Vai! Andate Andiamo Faccio la patente Sì, c'è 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 Minutare Tien celui Sì, c'è Sì, c'è Sì, c'è Tien Sì, c'è Sì, c'è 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti